La Lega denuncia l'ennesima truffa di Renzi, del PD e della sua maggioranza. Hanno occupato il Parlamento e impegnato gli italiani per due anni con una legge elettorale che hanno detto essere stupenda. Adesso si accorgono che non è così bella e vogliono ricominciare da capo. Basta. L'emergenza in Italia, in Parlamento e l'economia, sulle pensioni e l'immigrazione. La posizione della Lega è chiara. Non perdiamo più tempo sulla legge elettorale. Prima si vota no al referendum e poi si parla di tutto il resto.